La quarta corsa della serata è una prova sempre sui 1660 metri, questa volta per cavalli di 5 anni ed oltre, reclamare prezzo base 6.000 euro. È ritirata Cleopatra Mark, che non corre, quindi scendono di un numero Top Gun America e Chopin Griff. L'autostart inizia a muoversi all'1 Do It Again, 2 Barcellona Sun, 3 Amélie Pan, 5 Top Gun America, 6 Chopin Griff, in seconda fila 7 Cover Wise AS, 8 Corin ZS, 9 Bacco degli Dei, 10 Amore Stecca. Tutto pronto per il lancio. L'autostart che stacca in questo istante. È veloce Top Gun America, che contiene Chopin Griff, il quale insiste all'esterno, prova ad andare all'attacco. Top Gun America che però mantiene nettamente la figura all'interno, si installa al comando, serra sotto in seconda posizione Do It Again, che lascia allo scoperto Chopin Griff. La terza posizione lungo i birilli è per Cover Wise S, che è filtrata bene dalla seconda fila, mentre la seconda pariglia esterna è presa da Amélie Pan, che precede Amore Stecca. 400 metri iniziali da parte di Top Gun America in 29,6, all'esterno rimane Chopin Griff, poi la pariglia composta da Do It Again all'interno e Amélie Pan all'esterno, quindi ancora il 7 di Cover Wise AS coperto all'esterno da Amore Stecca, quarta pariglia per Barcellona Sun, che precede il solo Bacco degli Dei. Dopo 800 metri Top Gun America prosegue da battistrada, 1 minuto e 2 decimi per la metà gara. Top Gun al comando, Chopin di fuori, schema cristallizzato praticamente sin dall'avvio, con Do It Again che continua a seguire le mosse di Top Gun America quando siamo al chilometro, passato in 1:15,9 da Top Gun America. Prova a scostarsi in terza ruota Amélie Pan, che produce numero il suo 9 spunto, Bacco cerca di degli andare sulla Dei testa della corsa. Top Gun squalificato. America che prova a riallungare, Chopin Griff ancora tra i cavalli, 1:38 in 1.200, Top Gun America in vantaggio, Amélie Pan che prosegue in terza corsia, seguita da Amore Stecca, poi cerca un varco tra i cavalli anche Corin ZS, che cerca spazio all'ingresso, addirittura d'arrivo tende a passare Amélie Pan. Corin ZS che non ha spazio, al largo Amore Stecca, lo scatto di Amore Stecca, di dentro Corin ZS che cerca di passare, Amore Stecca e Corin ZS che vanno a lottare sul palo. Amore Stecca che probabilmente contiene Corin ZS, al terzo ancora Amélie Pan, 38 ad arrivare per Amore Stecca e Stefano Marsili, che proietta in mezzo alla pista all'ingresso della dirittura d'arrivo l'allievo di Roberto Faticoni, di proprietà della San Calisto, e nel finale Giustizia Corin ZS, che aveva colto numerosi varchi preziosi all'imbocco della dirittura d'arrivo, si era riuscita ad infilare tra Amélie Pan e Top Gun America, però deve soccombere al finish esterno vincente di Amore Stecca e Stefano Marsili, che vincono a grossa quota la quarta corsa della serata.